Non parlarmi di danaro Michele, se ne parla fin troppo, tutta questa gente, tutta questa umanità che corre, smania, suda, salta in tram, fa la coda dietro agli sportelli, fa i capelli bianchi per il danaro, come se dovesse campare eternamente e invece siamo tutti condannati a morte. C'è l'immagine di un condannato a morte che conta bisetti da mille. Il danaro è una parola, è una convenzione. C'è tanta gente che senza danaro riesce a vivere come se avesse milioni. C'è tanta altra gente poi, carica di milioni, che vive come se non avesse nemmeno un sogno. Che pena mi fanno gli uomini. Per il danaro dimenticano le sole cose vere che ha la vita perché esistono delle cose vere. Tutto quello che ha creato il Dio è vero. Guardare una nuvola, un tramonto, un giardino, un prato pieno di margherite, i bambini che ridono, la campagna, il mare, un cielo pieno di stelle. Ma il danaro, ricordalo bene, non serve a niente e non ha dato mai la felicità a nessuno.